Oli! Allora! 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 Trova! Stai dietro! Chi è? Allora! Stai dietro! Stai dietro! Stai dietro! Stai dietro! È buono, è buono! Sei sicuro, lui? Stai dietro! Se siano un pazzana, vai! Ha già fatto il mondo! Questa è andata inoltre! Volevo, Volevo, Volevo! Vuolevo, Volevovo Volevo, Volevovo! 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 Volevovo, Volevovo! Questa è andata cieca, la ciò non va bene! Volevovo, Volevovo. Volevovo! Molto, Volevovo! Sì! Viviamo! è un po' l'amplice ma tu vede l'ammonizione io ho orco una segnata ho orco allora ti sanno la mano, vada a morire non ho proprio l'aspetito di mano, vada a morire ma che vi è il secondo? oh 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 è un po' l'ammonizione è un po' l'ammonizione è un po' l'ammonizione sciamarano ma come si fa? questo benadio è la scima, mannaggia santa e che le fanno le differenze sti fanno catastrofe ma sempre benadio? facciamo un po' lì facciamo un po' lì facciamo un po' lì facciamo un po' lì non mi non mi ti ha bruciato lì? dai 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 ma è fumma di niente io non ho capito non ho capito è fumma di niente non ho capito ma non ho capito non ho capito dei soldi non ho capito che cosa mi ha detto? è vero? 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 sono weers a me ho capito i soldi sono usati sono usati i soldi in acqu Passo le soldi